Grazie a tutti. Siamo fuori di notte 2015, siamo qua ai giardini in transito, ai giardini di Agaropolo di Viale Montero, rara razza in the garden, comincia il contest. Sì. Generazione X, malcos sui sei, non so se te lo segui E ore di disegno passati tra i graffiti Fare spin in bagno, fare bagno in spinning Fuori dalla legge, credendo sui più grandi Grazie Cosmo One, mi preno per distanze, ma noi l'abbiamo preso Ok ok ok, è il coglione, sentimento profondo Ucraino, marocchino, negli ziamo, siamo cittadini del mondo Sarei capito tutti quanti uguali, esseri umani Non disprezzare le salute mentali Ah, proprio stile vero che si prende bene Non hai capito questo stile, mi prende dalle vene Mi entro dal DNA, perché rappresento per il rap a Milano Città Milano Città, lo senti questo flow? Sono preso bene, c'è il radio, bro Se l'hai capito, alza la mano Tra il tempo d'acqua, fratello uguale Mi sento un po' secco la voce, yo Oh, attenzione che mi fa il beatbox Arrivo io perché, come prima nel ring, faccio un incontro di box Faccio, faccio, incastri tra metri, che triste trovate Te temi le fresche, che senza non riesci, che peschi non vari Di idee come pesci, che cresci se esci, comprendi la cosa Preghiera in posizia, che completi con prosa La cronica è rosa, si spuose da rosa, da valori di stizi Da amore, da fitti, che affichi, confichi, confichi in un cuore Tu mori in un mare, di mali, di gente non salva Speriamo che salva per niente Un salve non serve, saliva si scioglie, salva si scioglie Ma the winner is... Raffae Devi salire se vuoi in premio Devi salire, no, devi salire così ti sentiamo tutti Io ringrazio un sacco anche gli Espiritu Angriò che sono stati bravissimi Anche loro per essere stati qua con noi Tra l'altro devo dire, io ho apprezzato tantissimo il momento di canto insieme Per cui complimenti a tutti quanti, bravissimi